It just happens every day Oh Ottimo squadra plus. Comperare l'area per il secondo barco Affermativo blu leader Siamo stati colpiti! Spano dagli alberi! Cristo, ti stanno riducendo a un po' a pronto! Forza, forza, forza! Dai, dai, dai! Appendizia Se avete saputo come era incasinato in questo posto Non mi sarai mai regola! Capra liberata! Mi ha fatto fuori uno! Sono qui! Dovrei bastarti via stop! Mi ha fatto fuori uno! Merda! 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 Vieni la portana! Vatteni largo! Dobbiamo uscire da questa natura! Sì! Mi dobbiamo uscire da questa natura! Grazie a tutti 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 Seguite a tutti Grazie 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 a tutti Mantenete Grazie a tutti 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 Grazie a tutti